RICERCA IN DEVELOPMENT ECONOMICS AND LOCAL SYSTEMS RELATRICE, PROFESSORESSA GIANNA CLAUDIA GIANNELLI Ilaria Cataldo, dottoressa di ricerca in scienze psicologiche e della formazione RELATORI, PROFESSORI GIANLUCHA ESPOSITO e BRUNO LEPRI Mattia Fogagnolo, dottore di ricerca in matematica, relatore, professor Lorenzo Mazzieri Giovanni Spagnoli, dottore di ricerca in scienze biomolecolari, relatore, professore Emiliano Biasini Andrea Tigrino, dottore di ricerca in studi giuridici comparati ed europei, relatore, relatore, professor Alessandro Melchionda Chiara Valzolger, dottoressa di ricerca in cognitive and brain sciences, relatori, professori Francesco Pavano e Alessandro Farnè Invitiamo i dottori e le dottoresse di ricerca per una foto insieme sul palco Non hanno potuto essere presenti alla cerimonia Ivan Amedio, dottore di ricerca in fisica, relatore, professore Jacopo Carosutto Elisa Bisanti, dottoressa di ricerca in culture d'Europa, ambienti, spazi, storie, arti, idee, relatore, professore Alessandro Palazzo Giovanni Bordiga, dottore di ricerca in ingegneria civile, ambientale e meccanica, relatori, professori Davide Bigoni e Andrea Piccorroaz Mattia Borsati, dottore di ricerca in economics and management, relatore, professore Flavio Bazzana Giulia Corti, dottoressa di ricerca in sociologia e ricerca sociale, relatrice, professoressa Stefani Scherer Giulia Fredi, dottoressa di ricerca in materiali, meccatronica e ingegneria dei sistemi, relatore, professore Alessandro Pegoretti Gianmarco Longoni, dottore di ricerca in studi internazionali, relatore, professore Paolo Rosa Alexandre Siaorin, dottore di ricerca in informatica e telecomunicazione, relatore, professore Nicuseppe Potete scendere dal palco, grazie Il rettore e la prorettrice consegnano ora i diplomi ai 440 laureati e laureate presenti Invitiamo i laureati e le laureate a salire sul palco Accordini Marcella Accordini Marcella Macellari Lorenzo Accinte Claudiu Macca Giulia Albini Luca Albrici Chiara Maino Emma Malavasi Lorella Malavasi Lorella Ambrosi Giovanni Manca Silvia Amore Elisa Manfred Edoardo Andreotti Chiara Manjeng Anna Angeli Pietro Mannarino Marco Angelini Emanuela Manrique Santigliana Fosè Enrique Arata Ilaria Mantovani Irene Ardengo Eva Marana Davide Argiolas Andrea Marangoni Marta Marangoni Marta Arpaia Francesco Marchesini Chiara Asquini Alia Marcon Alessia Marcon Alessia Astore Valentina Maritz Nicol Aurema Beatrice Auriemma Beatrice Martignago Diego Avesani Manuel Avesani Manuel Martinelli Daniele Avi Filippo Avi Filippo Martini Eva Baggetto Irene Baggetto Irene Bailo Ismaele Massaro Marica Massaro Marica Baldassari Michela Massimo Nicolò Baldo Jennifer Mattè Sara Balduzzo Mattia Mattioli Greta Mattioli Greta Bancaro Katia Mazzaro Antonina Barazziol Caterina May Elisa Barban Alberto Meneghello Sofia Barbieri Andrea Barbieri Rebecca Menini Riccardo Micheletto Elena Baronio Francesco Baronio Francesco Migotto Alessandro Barp Alberto Migotto Giovanni Bassi Emanuele Minervini Nicola Bassi Ulisse Saverio Minuzzo Elena Battistella Mattia Mirto Enrico Mirto Ilaria Vazeghi Sirin Monico Nicolò Bellarte Bellarte Benedetta Montanari Giulia Beltrame Mirko Moreschi Francesco Beltrami Gabriele Moreschini Elisa Beltrami Simone Moretti Elisa Benassu Benassu Renzo Bendinelli Valentina Mosna Chiara Berardi Lorenzo Muscato Sofia Muscato Sofia Bernardelli Elena Mussoi Martina Bertani Carlotta Mutinelli Elisa Bertazzoni Riccardo Mutinelli Marica Bertè Susanna Nadal Angela Bertod Alessandro Nadalini Mattia Bertol Bertol Arianna Nardon Mattia Bertoluzza Arianna Nemes Nemes Borbala Dorottia Beschi Alice Nespolo Daniela Birro Beatrice Nespolo Gioia Bison Bison Nicolosi Daniele Blasi Blasi Lorenzo Poliari Massimo Bonapace Matteo Oliveri Giulia Bonato Angelica Olivo Beatrice Bonetto Matteo Pongaro Marco Bonora Andrea Orsimizia Orsimizia Bonora Matteo Pacetta Barbara Bordieri Giulio Pagno Giorgia Giorgia Borriero Marco Palatella Pasquale Palatella Pasquale Palma Palma Ducrezia Braia Nicola Pandini Riccardo Breda Breda Riccardo Panebianco Fabiola Bresadola Bresadola Benedetta Pantaleoni Davide Brolatti Brolatti Brugnara Brugnara Samuele Parisi Federico Buio Linda Parisi Simone Bulfoni Irene Bufoni Pase Giulia Caico Gianluca Pasquale Riccardo Calconi Elena Pasquinelli Aica Caldini Alice Pasquale Passoni Sara Caldonazzi Mirko Paternoster Elisa Callegari Monica Pavan Davide Pederzolli Pederzolli Caneo Beatrice Pedri Elisa Cappelletto Irene Pedrotti Chiara Carleso Pietro Pietro Pellai Agnese Carli Michele Pellegrini Davide Carlino Valeria Penna Lucrezia Penna Perbellini Andrea Casagranda Simone Perbellini Cecilia Casalin Luca Pierissinotto Simone Casarotto Annalisa Casarotto Annalisa Casciaro Francesca Perotto Franco Casella Giorgia Pettene Mattia Casola Stefano Piazza Margherita Cassano Pietro Piccoli Giulia Doriana Castellaz Maurizio Piemontese Lara Cavalera Andreina Pinti Martina Cavalli Francesca Pisani Francesca Celato Maria Chiara Cemin Giovanni Lazzer Sara Ceretti Federica Poda Veronica Ceretti Lucrezia Poggesi Gabriele Cestari Silvia Polato Polato Arianna Chelini Andrea Poli Chiara Chesini Alessandro Alessandro Polinelli Alice Chilovi Valentina Pozza Alberto Cibelli Chiara Ralloran Daniel Cici Stefania Prandini Riccardo Cirillo Elisabetta Prenti Francesca Ciulli Viola Prodi Anita Cocomello Cocomello Pucher Serena Colauti Leonardo Quintarelli Francesco Concini Andrea Radusalievic Emil Consalvi Consalvi Natale Ramponi Carlo Conti Francesco Francani Isabella Corrado Chiara Rapaccioli Attilio Corsini Giada Reato Elena Costa Asia Rechia Rechia Arianna Costa Federico Ricci Francesco Costa Lara Rigon Rigon Alessia Beatrice Cova Linda Rigoni Giovanni Crescimbeni Sara Riolfi Riolfi Alessia Cristofori Laura Rizzardi Riccardo Dalmolin Chiara Rizzi Alessandro Dalzovo Giada Rizziero Francesco Dalbosco Barbara Rizzoli Alessandro Dalla Rosa Davide Rizzoli Elisa Dalla Sega Davide Rizzoli Luca Dalla Dalla Sega Nicola Rodler Elisa Dalla Torre Valentina Rossetti Antonio Dalla Dalla Sasse Luca Rossetti Maria Laura Daniotti Filippo Rossi Francesca D'Arcangelo Giulia Rossi Rossi Darra Matteo Rubol Delvai Daniele Dasner Sophie Marie Ruele Arianna De Carli Linda Ruffini Simone De Laurentiis Jacopo Ruggeri Sara De Marchi Maurizio Patrick Sacani Nicola De Noia Aurora Sadler Viola De De Siati Elisa Saltori Francesca De Antonio Dennis Salvia Salvia Pietro Matteo De Tommaso Roberto San San Francesco De Tommaso Serena Sandri Sandri Sandvido Sara Sandvido Di Bartolomeo Elisabetta Sapienza Carlo Di Domenico Luca Scaldini Luca Di Francesco Marco Schatz Abram Lea Diofebi Alessandra Schmid Francesca Dori Sara Scrinzi Luana Eccel Marco Sec Marta Errati Leonardo Fakhin Fakhin Martina Shauli Vriksilda Fagian Marta Sroomf Michele Frati Stefano Srompo Stefano Frenzena Frenzena Martina Sonzogni Veronica Farinelli Elisa, Sottopietra Simone, Fazlio Gresa, Spezzapria Alessandro, Fedel Daniele, Stengel Manuela, Felicioni Chiara, Stocchetti Vanessa, Ferraro Alexander, Ferrighetto Monica, Stona Lorenzo, Fianco Mattia, Strapazzon Alex, Fiorio Gianluca, Tabarelli Sara, Foltran Mariangela, Tagliapietra Alessia, Fontana Marco, Talbi Assi, Fonte Marco, Terranova Alessandro, Fraier Angela, Tessadri Irene, Fra Marin Michele, Todesco Valentina, Framba Davide, Tognato Mattia, Franzoi Martina, Tomasi Alessandro, Frigoli Enrico, Tomasi Valentina, Furia Paolo, Tomasini Lucia, Gandini Veronica, Tonelli Alessio, Gatti Giulia, Toniolo Da Giada, Geminiani Arianna, Tornicelli Francesca, Gentile Marta, Tovaglia Leonardo, Gereg Madalina Daniela, Trenti Sara, Gin Paolo, Trentin Chiara, Tresso Anna, Gian Petruzzi Flavia, Trevisan Diletta, Gian Moena Luca, Trevisan Francesca, Gilly Aurora, Trotter Nicola, Gionta Michele, Turra Lucia, Giorgianni Alfredo, Turrin Jenny, Girardelli Ilaria, Balbusa Gloria, Gobi Frattini Michele, Balcanover Lorenzo, Gostoli Riccardo, Valenti Leonora, Gragnato Andrea, Valentini Biancamaria, Grasso Salvatore, Greco Arianna, Valerio Giulia, Greco Simone, Bardane Gassara, Guarniero Mattia, Vedovelli Gianluca, Guarnieri Francisco, Benara Camilla, Guglielmi Matteo, Verde Alex, Guida Andrea, Versini Maurizio, Atabi Jaohara, Vettorazzi Samanta, Elfer Valentina, Vigolo Simone, Elfer Veronica, Villone Maria Grazia, Erman Isabel, Vincoli Martina, Olser Fabiola, Vitale Imma, Ilmer Franziska Martina, Volpato Elisa, Cambo Enrico, Vais Erika, Corani Kevin, Votna Antonina Maria, La Greca Valentina, Zaccaria Benedetta, Laiti Francesco, Zago Carol, Larini Luca, Zancanella Giorgia, Lasci Alessandro, Zancanella Silvia, Zanella Alessia, Zanetti Giacomo, Leibanti Gaia, Zanfei Greta, Leonardelli Andrea, Zanni Marta, Lever Nicolò, Zanola Elisa, Leonardo Rosalia, Zanolla Sveva, Lobba Davide, Zanon Francesca, Longo Mattia, Zanoni Alice, Lorengo Giulia, Zanotto Matteo, Lorenz Alessandro, Zanorosso Chiara, Lorenzetti Fabiano, Zanrosso Sofia, Lovat Silvia, Zegab Selua, Lovo Andrea, Zidda Sara, Lunardi Francesca, Zilli Federica, Lunardon Matteo, Zotta Francesca, Lusa Samanta, Zuccato Lorenzo, Zuccato Lorenzo, Macchia Luca, Zuliani Marco, Zumerle Matteo! Grazie.